4.62 Nureyev Champ il segnale è buono l'errore di Ginkast si avvantaggia Olli Di Mar che va a condurre parte bene Oktoberfest ha sbagliato leggendario che viene rimesso squalifica però la Cica tanto sulla piegata in vantaggio Olli Di Mar nei confronti di Oktoberfest che si è accodato poi gli altri condotti da Marcus Trio e cerca di riportare sotto il gruppo intanto va via buona andatura Olli Di Mar che completa il quarto in 30 e mezzo con partenza da fermo Olli Di Mar in vantaggio su Oktoberfest gli altri molto più discosti capeggiati sempre da Marcus Trio intanto se ne vanno i primi 600 di gara in 45 e 1 tiene andatura viva Olli Di Mar anche sulla piegata e ora si appresta a completare il mezzo miglio Oktoberfest vicino comunque poi terza posizione per Marcus Trio che ora tutti in fine indiana con il gruppo allungato alle spalle del leader Olli Di Mar Oktoberfest in seconda posizione a un paio di lunghezze ad altrettante segue Marcus Trio poi Orzuello via via tutti gli altri con Oasterix Adri che precede il resto della compagnia uno di 17 il chilometro iniziale cerca di farsi luce intanto Nureyev Champ con in schiena leggendario di ritorno dall'errore baglia Nureyev Champ e siamo ormai a 700 dalla conclusione con Olli Di Mar che si mantiene in netta evidenza ha provato ad avanzare ora Marcus Trio dalla terza posizione 600 alla conclusione il parziale in 15-3 Olli Di Mar che sembra ha descriso il meglio e così c'è la progressione di Orzuello lo scatto di Orzuello è 450 dalla conclusione piomba sul leader e passa in vantaggio Orzuello si invola con frazioni in 15 secco prende il largo Orzuello sulla curva conclusiva una ventina di metri di vantaggio in seguito da Oasterix Adri poi gli altri completamento della piegata e ingresso in retta d'arrivo Orzuello in largo vantaggio a centro dalla conclusione spadroneggia Orzuello che ritorna al successo Moreno Monti in segliolo il secondo è per Oasterix Adri la lotta per il terzo vede emergere Maestro all'interno che piega Oktoberfest 2.32 e mezzo 28.9 a chiudere Orzuello vince largamente questo handicap sul doppio chilometro in segliolo Moreno Monti quota di 6.28 al totalizzatore orzuello orzuello Orzuello